Quarta partita senza vittoria per il Milazzo che al Marco Salmeri cade di misura contro un cinico Sambiase. I calabresi si impongono 1-0 e portano a casa 3 punti pesantissimi in chiave playoff, salendo a quota 52 a sole 2 lunghezze dal quinto posto. Resta invece fermo a 44 il Milazzo, in ottava posizione. Nel primo tempo il ritmo è subito alto, le due squadre si affrontano a viso aperto costruendo una gara frizzante e piacevole, ma la prima vera occasione arriva al 14esimo quando il Milazzo si rende pericoloso con la spada che al limite dell'area assalta l'avversario con un elegante sombrero e conclude di destro. Il portiere avversario però è attento e risponde con sicurezza. I mamertini insistono e tornano a farsi vedere intorno alla mezz'ora. Questa volta è giunta a provarci dal limite, ma il suo sinistro non inquadra lo specchio della porta. Il Sambiase è vivo e non resta a guardare, replicando prima con Neves, il cui tiro dalla distanza viene deviato in angolo dai mamertini, poi con Palermo che tenta la conclusione da fuori, ma il suo destro è centrale e viene bloccato senza difficoltà da Mileto, e infine con Frasson che sugli sviluppi di un calcio d'angolo impatta di testa, trovando però la respinta di Corso. Nella ripresa cala il ritmo e la prima vera occasione arriva al minuto 73 con il Sambiase che si rende pericoloso con la conclusione di Levé che disinnescata da un super Mileto. Passano 5 minuti e risponde il Milazzo sul cross di Pipitone, arriva il colpo di testa di Galesio che però non inquadra la porta. Bersaglio che al 79esimo centra invece il Sambiase quando Abercon serve Calabro che batte Mileto col destro, facendo così Milazzo 0, Sambiase 1 e gioia incontenibile per il classe 2006 che fa esplodere di gioia i tifosi giallorossi. Il Sambiase insiste, all'85esimo sfiora il raddoppio con un sinistro dal limite di Neves che costringe ancora Mileto agli straordinari. Nel finale il Milazzo resta in 10 per l'infortunio di Runza con mister Catalano senza più cambi a disposizione, ma nonostante l'inferiorità numerica i padroni di casa hanno un'ultima grande occasione al 93esimo, ma Galesio di testa sul cross di Pipitone scheggia il palo alla sinistra di Giuliani e l'ultimo brivido del match. Finisce 1-0 per il Sambiase, vittoria di carattere e classifica che si accorcia. Per il Milazzo invece continua ancora il digiuno di vittorie.